Bentrovati amici, come spesso accade e come mi piace fare accadere, anche oggi parliamo di una bella notizia, di esperienze positive, nella convinzione che basta piantare un seme e poi altri possano prendersene cura e far crescere una pianta rigogliosa o gettare un sasso in uno stagno e poi ci sono quei cerchi che si allargano. Oggi vogliamo parlarvi di una realtà che si chiama Agorà della Carità, che ha bisogno ovviamente come dire, di essere accolta in città. Stiamo parlando di Catania, ma sono esperienze che chiaramente possono riguardare anche altre realtà. Conosciamo tutti a Catania la Locanda del Samaritano, Casa San Vincenzo, la caffetteria solidale, sono alcune delle iniziative che fanno capo a un missionario vincenziano che abbiamo invitato oggi in studio ed è padre Mario Sirica. Buonasera. Grazie. In cosa consiste questa Agorà della Carità? Già Agorà mi lascia immaginare un luogo aperto dove le persone si incontrano, delle occasioni di crescita non di un singolo ma di diverse persone. Assolutamente. Agorà è l'inizio, potremmo dire l'inizio di una nuova avventura, ma perché nasce il discorso di Agorà? Nasce dal fatto che io mi lascio guidare sempre dal buon Dio, dai segni della sua provvidenza. Le suore che sono all'interno dello stabile dove si trova la locanda del Samaritano hanno lasciato la struttura per vari motivi. Allora è una struttura al centro di Catania dove sono collocate anche le altre strutture di accoglienza come la locanda e la Lumière, mi ha fatto nascere dentro il desiderio di pensare a qualcosa, ad Agorà, un luogo di incontro dove volontari, persone accolte di ogni estrazione, da ogni situazione anche di povertà possono trovare un luogo di incontro, di confronto e anche di speranza. Esatto, perché la locanda del Samaritano invece apre le sue porte a un certo tipo di persone, no? Persone che non hanno dove stare, sì, dove abitare, dove passare la notte. Sì, abbiamo varie strutture. La locanda del Samaritano è una casa residenziale, come tanti conoscono ormai a Catania, residenziale per uomini e donne, persone che per ovvi motivi, per vari motivi hanno perduto la dimensione della casa, ma anche le relazioni umane, perché a fianco alla perdita della casa c'è la perdita delle relazioni umane, con i parenti, e quindi la locanda accoglie queste persone, uomini esodati, persone che hanno perso il lavoro e non riescono a trovarlo. Avete già mandato delle clip. Sì. Sì, ecco, questo è proprio l'ingresso della locanda. Sì, della locanda del Samaritano. Per me la cura dei particolari, la bellezza è fondamentale. Queste sono delle cene di beneficenza che facciamo e che organizziamo perché noi viviamo di provvidenza. Abbiamo, grazie anche all'Arcivescovo, un fondo dell'8 per 1000, poi il resto viene da fondazioni private o da donazioni private. Quindi ecco, la cura dei particolari, la bellezza è fondamentale perché a chi è stato tolto, ai poveri, va dato tanto e va dato in un certo modo. Qui ci sono delle testimonianze perché i protagonisti delle nostre strutture sono i fratelli e le sorelle che accogliamo, che danno testimonianza, la loro testimonianza alle persone che ci vengono a trovare, che donano il loro tempo come volontari, ma anche l'aspetto economico, ecco, ci danno dei finanziamenti per portare avanti tutto. Sì, io sono stata, ho visitato la locanda, è proprio così come la caffetteria solidale, proprio come dire, mi ha colpito la ricerca dei particolari, quell'attenzione, la pulizia, l'ordine, la bellezza dei luoghi, perché appunto per dare dignità ancora di più alle persone, certo, che vengono ospitate. Sì, prendersi cura dei luoghi significa prendersi cura non delle pareti ma delle persone che ci vivono, e a loro volta le persone ospiti sono chiamate a fare altrettanto, a mantenere questi luoghi belli, ahimè, per le tante persone che verranno poi a bussare nel corso del tempo. Questa è la filosofia, la promozione delle persone, farle venire fuori dalla loro situazione di povertà, ma la dignità, restituire dignità, e si restituisce dignità anche accogliendo i luoghi belli, profumati e come dire, tenuti bene. Ecco, adesso però l'Agorà della Carità
amplia come dire, la sua azione, Certo. e pensa ad altri tipi di povertà, o ad altre, più che povertà, ad altre esigenze che la nostra società ci pone dinanzi, e uno fra tutti la situazione dei padri separati, che sì. sono tanti, sono in aumento, conosciamo un po' le loro storie, la loro vita, che diventa difficile, a parte la separazione, la lontananza anche dai figli, ma anche a livello economico, insomma sono persone che si ritrovano in difficoltà. Assolutamente, proprio questo, l'Agorà vuole essere un luogo di incontro, avendo questi spazi disponibili vogliamo aprire le porte, la locanda, tutti quanti insieme, volontari e ospiti, vogliamo aprire le porte ad altre situazioni di povertà, come ben detto, dei padri separati monoreddito, che non solo vivono la fatica della separazione, non solo perché ogni separazione comunque è faticosa, È sempre un dolore. è sempre un dolore, non solo vivono poi la fatica della separazione, di non avere una casa, di limitarsi, ma poi c'è anche il dolore di non poter vedere i propri figli quando è possibile in luoghi dignitosi come può essere una casa, allora di incontrarli e vederli a Villa Bellini o al McDonald's. Quindi ecco, in questo progetto dei padri separati, che si inserisce in questa grande struttura, ripeto, più di 2000 metri quadrati al servizio della carità, ecco, i padri separati avranno una stanza singola e anche un luogo, una stanza adibita di dove potranno incontrare i propri figli in un luogo protetto, tranquillo, dignitoso. Ecco, per quanto è possibile lenire le fatiche. Questo lo facciamo insieme ai volontari e poi al sostegno, ecco, di tante altre persone che vorranno sostenerci in questo progetto dell'Agorà. Ma c'è anche un'altra emergenza ed è costituita dai ragazzi che non hanno proseguito gli studi, che non vogliono continuare a studiare e che non hanno un lavoro, una professione. Anche lì l'Agorà della Carità, in questa Agorà troveranno spazio anche questi ragazzi? Sì, sì, e anche loro, nei miei sogni, nei miei desideri, nei miei progetti c'è spazio anche per i giovani. Io ho la possibilità di incontrare tanti giovani, io non voglio accodarmi ai tanti che vedono solo il negativo, ci sono tante cose anche positive, però alcuni giovani vanno sostenuti e accompagnati in momenti difficili, delicati della loro vita, non avendo poi a volte dei punti di riferimento, si lasciano andare. Molte volte i ragazzi non hanno più quello stimolo né dello studiare né anche del lavorare, quindi si lascia andare. Vorremmo pensare a qualcosa anche per loro, dei corsi di formazione, anche delle attività che facciano venire fuori, come facciamo per ogni tipo di persone che accompagniamo, che accogliamo, le cose positive, uno sguardo positivo sulla propria vita, evidenziando le cose belle che si hanno, i doni. Solo questo può darti il là per affrontare le difficoltà che sono presenti nella vita di ognuno. E poi entrare in contatto con voi, con tutte queste anche persone, è un momento di crescita, di bellezza anche per chi non vive questi spazi, ma che li vive solo per, come dire, per dare una mano. Ecco, intanto vorrei ricordare il nostro numero di telefono, che è il 342 7455 005. Con un messaggio potete entrare in contatto con noi, con padre Mario Sirica. Se qualcuno di voi ha voglia di come dire, di mettersi in gioco, di sperimentare, di sostenere economicamente, si può fare in tanti modi, si può abbracciare un progetto in tanti modi diversi. Potete utilizzare questo numero. Con un messaggio io leggerò il vostro messaggio a padre Mario. Andiamo in pubblicità e poi continueremo a parlare di questa bellissima iniziativa, di questo, possiamo definirlo un sogno che può diventare realtà o che già sta diventando realtà, perché già, come dire, la prima strada è stata spianata, ci sono 2000 metri quadrati, certo, tutti a disposizione. Sta diventando realtà perché i catanesi non ci hanno lasciati mai soli, quindi sono sicuro che sarà il primo passo questo qui. Eh sì, perché padre Mario è un testimone vivente di quanto la grazia, la provvidenza agisca in chi ovviamente ci crede e opera con animo sincero e pulito per il bene delle persone. Pubblicità.
Eccoci, stiamo parlando dell'Agorà della Carità, un'iniziativa nata a Catania che coinvolge altre realtà sempre che fanno riferimento ai missionari vincenziani. Abbiamo padre Mario Sirica che è, come dire, l'ideatore, il promulgatore, il promotore di tantissime iniziative a Catania, ma che chissà che un giorno non possano essere invece emulate anche in altre città. Ci sono tantissime, certo. Ovviamente non si chiamano Locanda del Samaritano, Caffetteria Solidale o Casa Lumiere, Casa San Vincenzo, insomma ci sono tantissime realtà che però adesso si stanno allargando, gettano lo sguardo oltre per abbracciare altre emergenze. Ecco, ci sono 2000 metri quadrati che già avete a vostra disposizione per far sorgere tantissime altre iniziative. Come si può partecipare? Bene, allora, cosa serve? Certo, la casa c'è. La casa c'è. Ringraziamo le Figlie della Carità di San Vincenzo de Paoli che hanno creduto in questo progetto e mi hanno dato in comodato d'uso gratuito questi locali. Sono locali in parte da ristrutturare, così come dicevamo poc'anzi c'è bisogno di fondazioni private, imprenditori, che poi tutto quello che viene donato è deducibile dalle tasse, quindi persone che credono in questo progetto, in questa Agorà, questo luogo di incontro, di scambio, di programmazione, di progettazione e anche, come dicevo, di speranza. Quindi c'è bisogno di ristrutturazione perché noi non ci limitiamo solo a dare un pasto e a un tetto, facciamo un accompagnamento psicologico, legale, c'è una presa in carico della persona completa, non vengono lì a consumare il pasto, no, vengono accompagnati. Sì, c'è anche il centro ascolto. Tutto, sì. C'è anche la caffetteria. Ecco, abbiamo pensato in questi anni, ho pensato insieme ai volontari di dare opportunità di lavoro, perché è il lavoro che poi ti restituisce dignità e ti dà la possibilità di essere autonomo e di progettare la tua vita. E quindi nasce la caffetteria solidale che potete vedere da queste immagini, finanziata totalmente da alcune fondazioni private, da donatori imprenditori, e quindi questa caffetteria dà la possibilità lavorativa a 2 giovani, un ragazzo egiziano e uno delle Mauritius, più una signora italiana che si impegna poi nel tenere bene gli ambienti, quindi dare possibilità lavorative. Infatti nell'Agorà della Carità sarà prevista che cosa? Siamo al centro di Catania, anche la possibilità di fare una casa per ferie per turisti, e quindi daremo la possibilità a 8-10 persone che vivono con noi di avere anche una possibilità lavorativa. Ecco, promozione, ti restituiamo. E quindi io immagino questi giovani, queste donne, questi uomini che lavorano per questa struttura, l'amore che ci mettono, proprio in segno di riconoscimento, hanno uno stipendio, possono progettare una vita. Quindi ancora più bello, i turisti che vengono incontrano in questa Agorà tante persone che vivono situazioni particolari. Vogliamo dare possibilità anche alle famiglie di poter fare una vacanza a prezzi un po' più calmerati, quindi sono tante le idee. Quindi in questa struttura così grande ci sono tante anime, c'è l'anima, diciamo, che dà la possibilità lavorativa, ma poi nella gratuità si permette poi di accogliere e continuare ad accogliere tante persone. Voi per un certo periodo avete accolto anche dei ragazzi bisognosi che studiavano all'università qui a Catania. Sì. Non sapevano dove andare, non avevano tanti soldi, voi per un periodo di tempo li avete accolti. Ecco, quello che è bello delle iniziative di cui stiamo parlando è che non c'è il mero assistenzialismo, non c'è io ti faccio del bene perché ti accolgo e stai lì a bivaccare. Cioè le persone che vengono accolte vengono accompagnate in una crescita che sia spirituale, materiale, di fede, e quando è possibile anche dare loro anche un lavoro. Assolutamente. In maniera tale che non si ha, come dire, la sensazione che ti si sta regalando qualcosa, ma c'è un dare e un avere. Infatti, concordo pienamente, grazie per aver ricordato questa bella esperienza di 14 studenti universitari del Madagascar. Alcuni sono ancora da noi, ma ai ragazzi non è stato da un'accoglienza così. Io ho chiesto loro di fare un tot numero di crediti, così come si fa negli ambienti universitari. Ho detto, ragazzi, se non portate a casa almeno 15-20 crediti, la possibilità qui non c'è, perché c'è tante persone che hanno bisogno. Devo essere sincero, i ragazzi sono stati bravissimi, poi hanno trovato altre collocazioni, adesso ne rimangono 3-4, però veramente anche, ecco, la promozione non è tutto, nulla è scontato, c'è bisogno del tuo impegno, del tuo apporto e anche, come dire, per il tuo bene, per quello che è la tua vita.
Ecco, qualcuno ci chiede, ma dov'è la caffetteria solidale? Ci sono degli orari? Si possono fare delle feste? Voi mettete a disposizione? Sì, allora la caffetteria ecco, come può funzionare? Sì, la caffetteria solidale si trova in via Sant'Agostino numero 3 di fronte al Teatro Greco e si possono fare delle feste, dipende dagli orari. Io cerco di... Per me la caffetteria non è solo un luogo dove consumare il caffè, c'è il centro di ascolto, c'è il luogo dove si incontrano anche chi viene a prendere il caffè incontra anche le persone che accolgono, che attendono di essere ascoltate, quindi è un luogo di incontro, quindi si possono fare delle feste, ma ci sono dei determinati parametri, cioè, criteri, ecco, non deve essere un bar. Ecco. E chi vuole dare una mano economica può contattare la Locanda del Samaritano, c'è sul sito anche un sito internet, sì, quindi www.locandadelsamaritano.it, oppure abbiamo la pagina Facebook, abbiamo anche Instagram, Locanda del Samaritano, caffetteria solidale, pane quotidiano, anche su Instagram, quindi, ma il sito www.locandadelsamaritano.it si sa come poterci aiutare. Abbiamo bisogno di fondazioni bancarie, quelle che siano private, che credono in questo progetto e ci aiutino a ristrutturare gli ambienti. Sarà un luogo aperto, io questo dico sempre. Io sono napoletano, mi sento catanese. Tutto questo un giorno, quando mi verrà chiesto di trasferirmi, di lasciare Catania, lo lascio a voi, lo consegno a questa città che deve custodirlo, alimentarlo e mantenerlo. Certo, padre Mario, questa annotazione è bellissima, dice io sono un sacerdote, quindi quello che sto creando in questa città non è per me, non sono luoghi che poi io mi porterò nel momento in cui verrò trasferito, perché sappiamo che i vincenziani girate per il mondo, insomma dove vi mandano voi dovete andare, è proprio nel vostro ordine, no? Questo, quindi non mettete mai radici in un posto, cioè siete qui, lei già è qui da tantissimi anni, però giustamente mette in conto che potrà anche lasciare Catania, però lascerà queste bellissime realtà poi da portare avanti e quindi sono, come dire, luoghi preziosi di accoglienza, di solidarietà che sono nate proprio qui e che qui sono cresciute e stanno crescendo, grazie anche alle braccia di persone volenterose, perché si parlava di ristrutturare questi locali, ma io ritengo che chi sa fare l'elettricista, il muratore, ecco, può donare anche 1 ora, 2 ore del suo tempo, magari per persone che, come dire, che non fanno più questo mestiere perché ormai sono in pensione. E chiaramente non faranno dei lavori pesantissimi, che ci saranno delle ditte, però quelle piccole manutenzioni, tinteggiature, piccole cose. Gratificante per loro continuare ad essere attivi, fare qualcosa di bello, di buono per gli altri. E nel frattempo si dà una mano a queste Le nostre strutture sono piene di volontari. Catania è una città generosa, tanti volontari. La volta scorsa facevamo velocemente un conto, i volontari mi permettono di portare avanti queste strutture che non pesano sullo Stato. E quindi c'è un risparmio anche per lo Stato non indifferente, 300-400 mila euro per i pasti, le accoglienze che facciamo, quindi un grazie ai tanti volontari della Locanda che si donano, si spendono e c'è tanto bene qui a Catania, dobbiamo farlo emergere a dispetto di tante cose che non vanno. Sì, perché purtroppo spesso si parla sempre di fatti negativi, di persone, come dire, che hanno violente, di persone che fanno il male agli altri, no? Però accanto al male c'è anche tanto bene da dover far emergere. Dice, non fa, c'è il famoso detto della foresta, no? Che cresce non fa rumore, ma l'albero che cade invece fa un rumore assordante e tutti se ne accorgono, mentre la foresta cresce. Ecco perché all'inizio della trasmissione parlavo del seme che viene piantato e poi però quante persone se ne possono occupare di questo seme e far diventare una pianta bellissima? E la solidarietà in fondo è così, no? Ci sono le idee, qualcuno lancia l'idea, però poi c'è un esercito che si sostiene di volontari del bene, crescere bene. E allora io veramente concludo nel dire, indipendentemente dall'aiuto che darete, se vorrete alla Agorà della Carità, di essere sempre attenti anche al vicino di casa, alla persona che ne ha il bisogno, un invito a tutte le persone che
che hanno le possibilità economiche e di tempo di donarlo agli altri, di fare del bene, ripeto, anche al vicino di casa che ha bisogno di una spesa, come alla persona che si trova in una situazione di bisogno. A volte immagino che basterebbero 20 milionari catanesi per poter aprire tante locande, quindi l'invito che faccio a chi ha la possibilità, alle fondazioni, di poter sostenere non solo noi, ma anche nel piccolo le tante persone che si trovano in una situazione di bisogno. Le povertà che si affacciano oggi sono tante, adesso pure con l'alzamento dei tassi di interesse dei mutui anche quello diventa una difficoltà per tanti pagare il mutuo, sono tante situazioni di povertà, però a questa povertà ci può essere una risposta. Ecco. E tornando al termine Agorà, questo luogo di incontro, stavo pensando anche ai tanti giovani che accogliete, ai padri separati che possono interagire anche con questi giovani, anche se non sono i loro figli. Giusto. Perché ciascuno può portare la propria esperienza nella persona più grande, nella donna più grande si può trovare un punto di riferimento, perché i giovani che voi accogliete sono ragazzi che spesso hanno smarrito la strada, perché magari hanno delle famiglie difficili alle spalle, quindi avere, come dire, un punto di riferimento, non solo in Padre Mario, che chiaramente lui c'è per tutti, no? Padre Mario Singa c'è per tutti. E ci impegniamo. Ci sono anche altre esperienze che possono incrociarsi. La donna che è stata vittima di violenza può parlare con il giovane, con la ragazza. Sì, facevo un esempio, nella stanza della locanda c'è una stanza adibita a 4 donne, c'è una signora che per varie problematiche, cinquantenni, è da noi, che insegnava come fare il letto, come fare le pulizie, come tenere bene in ordine la camera alle 2 ragazze 24enni che abbiamo. Sembra una cosa scontata, però quando 2 ragazze non hanno mai avuto un punto di riferimento in famiglia, sono cresciute in comunità o sbalottolate, il sentirsi attenzionati, sentire famiglia e dare delle piccole indicazioni è importante, prendersi cura l'uno con l'altro. Molto lavoro lo fanno gli operatori, ma anche gli stessi ospiti tra di loro. C'è un rispetto per i più grandi, per chi ha più esperienza, c'è un aiuto reciproco. Adesso abbiamo una signora, termino, che ha avuto un incidente con l'ombrello, ha avuto un problema all'occhio e deve operarsi per il distacco della retina. Ioana si chiama, anzi, che saluto e prego per lei, e ci sono tutti i più piccoli ragazzi che chiedono come sta. È bello vedere questa attenzione tra di loro. Certo. Sono tutti sulla stessa barca, se sono lì è perché ci sono delle difficoltà, dico sempre, dovete farvi forza tra di voi, non andare uno contro l'altro. Nessuno vi può comprendere. Quindi, come dire, si impara anche a vivere. Assolutamente. Si imparano tante regole anche di vita. Assolutamente, sì. Perché la convivenza comporta anche di diverse religioni. Rispettare la fede degli altri. Noi sempre a tavola coltivare la fede, però. Sempre a tavola ringraziamo. Ci sono musulmani, facciamo la preghiera cristiana all'inizio, cattolica, e poi a fine pasto musulmani, induisti, tutti abbiamo un modo per ringraziare il nostro Dio di quello che ci è stato dato. Non tutto è dovuto, non tutto è scontato. Tutto è grazia, Dio è appunto un Dio che unisce, un Dio di pace, e che certamente in nome di Dio non si possono fare guerre, divisioni, e queste realtà come quelle di cui abbiamo finora parlato ci spiegano, ci insegnano, ci mostrano come veramente gli uomini possono vivere, convivere in maniera pacifica, se al centro di tutto c'è l'amore, il rispetto per gli altri, e questo termine fratellanza, che sembra così un termine arcaico, ma in realtà... Assolutamente. Quando io riconosco, dico sempre, il bene che c'è in te, indipendentemente dalla tua fede, è tutto, perché riconosco il bene, quindi ti riconosco come persona, ti accolgo come fratello. Quindi ecco, volevo solo approfittare anche di ringraziare l'Arcivescovo, che è stato tra i primi, appena è uscito l'articolo, a manifestare il suo sostegno morale, perché per me è un padre, mi sostiene, ma anche economico, non si è tirato indietro. Quindi anche questo vorrei ringraziarlo, ai tanti che poi mi hanno chiamato dopo che è uscito l'articolo sull'Agorà della Carità. Bene, allora possiamo concludere così. Alle tante persone che in questo momento si sentono inutili, che forse stanno cadendo quasi in depressione, ecco, fate del bene, avvicinatevi a queste realtà o ad altre. Oggi stiamo parlando dell'Agorà della Carità, stiamo parlando delle diverse situazioni e realtà che accoglie questo grande luogo. Ecco, avvicinatevi,
rendetevi utili e vedrete che la vostra vita cambierà. Certo. Lo dicono anche gli psicologi. Assolutamente. Non lo dicono solo i sacerdoti. Certo, certo. Quindi, ecco, con questo consiglio chiudiamo qui questo spazio. Grazie a padre Mario Sirica, che è un missionario vincenziano, e grazie alla regia che ci ha assistito fin qui, e grazie anche a voi che ci avete seguito. Alla prossima.